Allora, ringraziamo Gong per aver partecipato anche ieri sera oggi per la conferenza stampa e ringrazio anche tutta la lista di media presenti a partecipare a questa bellissima conferenza stampa in presenza dell'attore Gong Yoo. E ringrazio ancora di tutto quanto. Spero di non avervi disturbato troppo. Allora, buongiorno, anzi benvenuti anche da parte mia. Io sono Caterina Liberani, ho curato il catalogo per la sezione dedicata al nostro ospite Gong Yoo. Domani modererò la masterclass che lo vedrà protagonista e comincio con una domanda prima di passare poi la parola ai colleghi giornalisti. Ieri lei ci ha detto che è la prima volta che visita Firenze e quindi volevo sapere quando ha avuto la notizia che l'avevamo invitata qua per festeggiarla e che quindi sarebbe stata insieme anche la sua prima visita in Italia a Firenze, cosa ha pensato, se è stato contento, se era emozionato quanto noi di averla qua con noi per questo festival. Grazie. 일단 초대받았을 때 기분 너무 좋았고요. 네, 좀 고민스러웠던 이유는 그 전에 저 이전에 이제 한국에서 오셨던 많은 이제 훌륭하신 배우님들 어떤 배우분들이 오셨는지를 제가 알아봤었는데 저보다 다 이제 선배님들이셨거든요. 그 Anzitutto quando io ho saputo che la notizia di invito è stato molto piacere, ma ho avuto un po' di dubbi, un po' di idea, perché ho fatto ricerca e tutti quegli attori ci sono stati e c'erano grandi attori, quindi io avevo un po' di dubbi. 저보다 다 그 영화 작품들이 훨씬 더 많은 배우분들이셨는데 작품 수가 그에 비해서 많지 않은데 제가 초대 받아도 되나? 뭐 이런 생각을 좀 했던 것 같아요. Quindi quegli attori hanno avuto tanti film, tanti TV serie, però comparata a loro io un po' meno, quindi ho pensato andrebbe bene questo invito. No? 근데 이제 어제 말씀드렸던 것처럼 이제 피렌체 영화제가 시작된 그 역사를 보아하니 제가 데뷔했던 그 시기와 비슷한 시기에 피렌체 영화제를 시작하셨더라고요. 그래서 개인적으로는 그게 좀 재밌었고 그리고 유럽 여러 나라를 많이 가봤지만 이탈리아는 한 번도 온 적이 없더라고요. 저도 몰랐는데 근데 또 이렇게 피렌체 영화제라는 명분으로 처음으로 이렇게 이탈리아 피렌체를 방문하게 돼서 저는 더할 나위 없이 기뻤고 그리고 한국 영화를 사랑하시는 분들과 이런저런 얘기를 나눌 생각에 굉장히 설레이는 마음으로 온 것 같아요. Siccome io ho detto ieri che per il Film Festival, la storia di Film Festival di Firenze è quasi come quando io ho iniziato la mia carriera di attore, quindi è stato molto lieto e molto divertente e infatti io sono stata da altri paesi europei, però la prima volta in Italia, quindi soprattutto Firenze, come prendere la prima città in Italia, è stato molto contento e molto emozionato. Allora cominciamo con gli interventi dei colleghi giornalisti, se Antonio mi assiste sì. Nell'ordine. Siamo alla mano, dobbiamo partire qui dalla prima fila? Facciamo così? Va bene a tutti? Ok, vai. cominciamo naturalmente dicendo nome e testata per cui si iscrive, insomma, presentandosi e sempre aspettando il microfono. La premessa è che abbiamo un'ora di tempo, quindi una domanda a testa al momento, grazie. Perfetto. Intanto piacere, benvenuto, io sono Marzia Perini della Korean News. Una domanda più non tanto di film quanto di letteratura. Lei nelle sue interpretazioni spesse volte utilizza il libro, alcuni suoi drama anche prendono spunto dalla letteratura e dai romanzi. E la mia domanda è: lei che rapporto ha con la letteratura coreana e straniera e se ha una poesia, un libro che le è nel cuore? Grazie.
솔직히 말씀드리면 문학 작품을 그렇게 많이 읽는 취향은 아니긴 해요. Sinceramente non leggo tanto le letture, però 개인적으로 이제 소설보다는 그 수필집이나 뭐 산문집, 에세이집 같은 것들을 어렸을 때 많이 봤던 것 같고요. 소설보다는 아무래도 좀 존경스러운 분은 이제 아무래도 우리나라에서 노벨상을 수상하신 한강 작가님에 대한 존경심이 있습니다. personalmente non leggo tanto romanzo, ma invece da bambino io leggevo molto essay e quando penso a una scrittrice, un scrittore che io amo, ammirato, è proprio Hannah che ha vinto il premio di Nobel. 원하시는 만큼의 충분한 답변이 안 된 것 같아서 죄송하다고 전해주세요. 요즘에 특히 약간 책 읽는 거 좀 게을리해가지고 Mi dispiace se non è stata una risposta Anzi, abbastanza. grazie mille. Prego. 안녕하세요. 안녕하세요. 저는 디자인입니다. La domanda è in un'intervista di qualche anno fa ad un'emittente televisiva americana ha dichiarato che gli spettatori sono innamorati dei suoi personaggi e non di lei. Considerando tutti i personaggi che ha interpretato nei suoi 25 anni di carriera, passando dal Goblin in Tokebi, un astronauta in Silent Sea e l'amante di una donna sposata in A Man and a Woman, quale pensa che sia il personaggio che le somiglia di più caratterialmente e viste le riprese prolungate delle serie TV coreane, come riesce poi a staccarsi dal personaggio dopo 6-7 mesi di ripresa? 감사합니다. 사실 뭐 상업적으로 큰 성공을 거두던 아니던 제가 맡은 작품과 제가 맡은 캐릭터에 대한 애정은 다 비슷한 것 같아요. 어느 하나 캐릭터 하나가 저한테 가장 좋았던 캐릭터라고 말씀드리기 좀 어려운 것 같고. In realtà non dipende dal successo commerciale, tutti il ruolo che io ho preso, io sempre ho questo amore per loro, quindi ogni ruolo per me è molto prezioso. 근데 이제 그 가장 그 캐릭터가 좋았다기보다는 여러 역할들을 맡았을 때 가만 생각해 보면 제가 도깨비에서 맡았던 김신이라는 역할이 어떻게 보면 가장 처연하고 슬픈 캐릭터가 아니었나라는 생각을 해봤어요. 왜냐면 물론 현실에서는 불가능한 일이죠. 판타지 드라마이기 때문에 곁에 있는 사랑하는 사람들을 끊임없이 계속 보내야만 하고 혼자서 계속 남아 있어야 되는 그런 캐릭터였기 때문에 연기하면서 그런 부분들이 굉장히 슬프게 많이 느껴졌었던 것 같고, 그래서 가장 좋아하는 캐릭터라기보다는 제가 맡았던 캐릭터 중에 가장 아프고 처연한 캐릭터는 말씀하신 도깨비의 김씨 캐릭터가 아니었나 하는 생각을 드라마 끝나고 해봤습니다. Quindi non c'è un ruolo preferito, però quando ci penso, per il Goblin, il Kim Shin di Goblin è un personaggio che è più triste, più mi sento empatia perché è un personaggio che sempre deve dire addio alle persone che ama, quindi alla fine rimane da solo, quindi questa tristezza sempre mi è rimasto molto, quindi non è un ruolo che mi piace di più, però un ruolo che mi fa pensare più tristi. No, La una mia domanda domanda. era più dal punto di vista caratteriale, qual era quello che gli somigliava di più, di personalità? 보통 그 캐릭터를 선택할 때 제가 실제 가지고 있는 저의 실제 성격하고
유사한 부분을 항상 저는 찾거든요. 그래서 그 부분을 그 캐릭터에 맞게끔 이렇게 뭔가 확대해서 캐릭터를 만드는 편인데 다 비슷비슷한 면들이 조금씩 있는 것 같은데 가장 현실적으로 조금 비슷한 부분은 20대 때 했던 커피 프린스라는 드라마가 있어요. 그 드라마에서 맡았던 그 역할이 현실적으로 제 실제와 좀 비슷한 부분이 많았던 것 같아요. 좀 괴무지고 장난기도 많고 지금은 이제 20대가 아니고 40대이긴 하지만 20대의 저의 모습과 좀 가장 유사한 캐릭터가 아니었나. 그리고 김신 캐릭터도 도깨비 캐릭터도 제 30대의 저와 좀 닮아 있는 캐릭터였던 것 같긴 합니다. Quando io inizio un film, una serie, che io sempre cerco qualche somiglianza con me stesso, come una parte personale, e poi modifico, dipende dal ruolo, quindi ogni pezzo di me c'è sempre nel ruolo, e quindi ogni ruolo ci sono un po' di me. Ma quando ci penso, il Coffee Prince, quel ruolo assomiglia molto a quel 29 anni di me quando io ho fatto, e poi è perché è molto scherzoso e molto simpatico, quindi. E poi adesso non è così, però Goblin Dokebi di Kim Shin assomiglia molto quando io avevo 30 anni, quindi sì, ogni pezzo c'è. Very nice having you here. I'm Laura for the upcoming. So my first question is, your portrayal of director in Squid Game has gained like worldwide attention. So I would like to ask you, did you have any creative freedom when you made this character, and also what has led you to it, and what is left nowadays for your career? Thank you. Forse è meglio in italiano, sai? No, ma lei non può, No. deve fare Ok, in inglese. sorry. Certo. 네. 작품 선택할 때 물론 20대, 30대, 40대 나이를 들어감에 따라 선택의 기준이 조금씩 변해가고 있긴 한데 저한테 가장 중요한 건 이제 감독이 누구냐, 작가가 누구냐 이전에 이 작품의 스토리 자체가 저한테 중요한 것 같아요. 그리고 이 작품이 무엇을 말하고자 하는지를 늘 보는 것 같습니다. 그리고 말씀하신 어떤 주제를 어떻게 얘기하는지도 중요한 것 같아요. 어떤 방식으로 풀어서 어떤 플롯으로. 근데 그 플롯이 그 구성과 방식이 아무래도 좀 구태의연하지 않고 조금 신선하고 새로운 어떤 방식들이 있으면 더 선호하는 것 같긴 합니다. In English? Yeah. Okay. So when I choose any film or any TV series, rather than think about register or the author, I just consider the story of the film, especially what the story want to talk about and what the theme, in which sense and which way they talk about. So which plot is important for me, and not the way it's so typical, but more the way original and more fresh. That's important for me. Maria Tesoro, formatrice, ragazzina. Qual è il ruolo che ha fatto più fatica a interpretare nella sua vita dal punto di vista di emozioni? 아무래도 이제 그 도가니라는 영화를 찍을 때 실제 우리나라에서 있었던 사건을 토대로 만든 영화였기 때문에 영화로 제작하는 자체에 대한 부담이 좀 있었던 것 같아요. 네. 저는 좋은 취지로 그 영화를 출연한 거고 제가 앞장서서 그 영화를 원했지만 뭔가 어쨌든 실제 그 피해자들을 향한 마음과 부담이 좀 있었기 때문에 연기할 때 그 인물을 연기할 때 조금 더 힘들어졌던 것 같아요. 조심스러웠고 왜냐면
왜냐면 자칫 상업적으로 그 소재를 이용했을 때 좋은 취지로 영화를 했지만 이 영화를 본 실제 피해자들이 제2의 3의 피도 어떻게 보면 피해를 입을 수도 있겠다라는 걱정 때문이었던 것 같아요. Allora, quando io ho deciso di partecipare, anzi io sono stata la prima persona di fare questo film in monoreata, è il Silence, cioè Domani, che perché è una storia che base di un incidente reale, quindi sempre, anche se io ho iniziato con un buon motivo per fare mostrare società in questa storia, però sempre ho avuto un po' paura o un po' di preoccupazione per i vittime dell'incidente reale. Quindi quando io ho fatto l'attore è stato molto difficile, molto pesante, sempre pensato questo peso di usare una storia reale in modo commerciale, quindi sempre considerato i vittimi. Sì. 그리고 이제 드라마 중에서는 도깨비 역할이 아무래도 드라마가 안에 뭐 코미디도 있고 뭐 여러 가지 굉장히 복합적인 감정들이 많았던 판타지 드라마였는데 막상 촬영할 때는 몰랐는데 다 끝나고 난 다음에 제 마음이 좀 많이 그 역할 때문인지 몰라도 굉장히 그 드라마 내에서도 캐릭터가 이렇게 롤러코스터를 타는 듯한 느낌이었는데 감정적으로 조금 다 끝나고 난 다음에 아 내가 쉽지 않았구나라는 생각을 시간이 지나서 했던 적은 있어요. Quando io penso al TV serial, cioè Goblin, anche se è stato molto commedia ma ci sono state molte emozioni diverse. All'inizio non sapevo, però dopo finito tutto mi rendevo conto che questo ruolo mi ha dato molto come un roller coaster, quindi dopo è stato difficile lasciare, ma quel momento di partecipare non mi rendevo conto. Ciao, buongiorno, Giovanna Calapà, blog Marchè. Una domanda: quanto influisce il rapporto con il regista nella costruzione di un personaggio e se c'è un regista italiano con il quale vorresti lavorare? Grazie. 일단 감독님하고 제가 중요하게 보는 건 아무래도 이제 같은 한 스토리를 같은 목적을 가지고 한 배를 타서 일을 하는 사람이잖아요. 가장 제일 가까이에서 저랑 가장 많은 고민을 해야 되는 사람이 감독인 것 같은데 아무래도 좀 삶에 있어서 어떤 가치관이라든지 혹은 연기에 대한 어떤 개인적인 가치관이라든지 이런 부분들이 잘 맞는 감독님들하고의 결과물이 대부분 다 좋았던 걸로 기억하거든요. 그래서 그렇지만 우리가 작품을 선택할 때 그걸 미리 다 알 수는 없는 거여서 때로는 내가 내 예상을 벗어나는 경우도 더러 있긴 했지만 어쨌든 저는 삶에 대한 어떤 가치관 그리고 연기에 대한 어떤 생각들이 좀 비슷한 분들과 잘 맞았던 것 같고 대체로 결과들이 다 좋았던 것 같습니다. La regista è una persona sempre più vicino quando facciamo un'opera, un film insieme, quindi come noi stiamo insieme su una barca, quindi condividere l'obiettivo non solo del film ma anche il valore della vita, anche il valore di che tipo di film che vogliamo fare. Se condividiamo quello, alla fine io ho sempre pensato che il risultato pure è buono. Quindi ovviamente quando scelgo un'opera, un film, una storia, non possiamo sapere tutto in anticipo e non sempre va come io ho anticipato, però sempre il valore della vita, se condividiamo quello il risultato è sempre buono.
감독님 이름이 좀 생각이 안 나는데 그분이 정확하게 이탈리아 분인지 지금 긴가민가해서 제가 확실하게 말씀 못 드리는데 핸드폰 저는 검색했거든요. Non mi ricordo molto bene se il regista è italiano, quindi permette di cercare su internet. 말씀을 드리고 싶은데 그분이 이탈리아 분 쪽이 정확해요. Quindi non hanno voglia di dire, però non ricordo se è italiano. 시사영화에 나왔던 영화인데 네네 맞죠. Guadagnino. Luca Guadagnino. Guadagnino. Luca Guadagnino. 네네네. Con Baionello. 좀 좋아했습니다 그 영화. Luca Guadagnino. 네, 저 그 감독님 영화를 많이 봤던 것 같아요. 네, 그래서 그냥 정확하게 이분이 이탈리아 분인지 정확하게 잘 모르고 있어서 확실하게 말씀드렸어요. Ho visto tante volte i film di Luca Guadagnino, quindi, ma mi piaceva tanto, però non ero sicuro che è italiano, no? Quindi volevo dire. 제가 이거 인터넷이 왜 이렇게 안 되지? Non c'è wifi. 제가 뭘 보여드리려고 하냐면 제가 잠깐만요 죄송해요. 콜미바이 유얼네임에 나왔던 제가 또 제사를 되게 좋아하는 대사가 그 말씀을 해주세요. 그 대사 그 장면이 있거든요. C'è una scena specifica che mi piace tanto, anche la citazione che io ho sempre tenuto nel cellulare. 그 콜미바이 유얼네임에서 티모시 살라한테 아버지가 했던 대사거든요. 근데 그 씬을 되게 좋아해요. 아마 영화 마지막 부분에 나왔는데 지금의 그 슬픔, 그 괴로움 모두 간직하려 네가 느꼈던 기쁨과 함께 이 씬이 있었어요. 연기도 너무 좋았고 이 대사도 이렇게 소장하고 있거든요. Io tengo dal mio cellulare perché mi è entrato proprio nel cuore questa scena che il padre dice a Timothy Salame. 예. Quindi sì, in coreano è 지금 그 순간의 슬픔과 기쁨을 모두 간직하렴. 네. Ricordare questo momento con dolore, con tristezza, con gioia, che alla fine diventerà molto prezioso. Shoyun Alessio Pucci di Mira e Universal Movies. La serie Tantara è attesa con molta curiosità dal pubblico, non solo italiano. Avere due protagonisti d'eccezione come lei e Song Ye-kyo, la protagonista di Le Glory, genera una certa aspettativa sia tra il pubblico che tra gli addetti ai lavori. Tantara o Tantara, non so qua bene qual è l'accento, racconta l'ascesa al successo partendo dai lavori più umili per arrivare sotto la luce dei riflettori. Volevo sapere com'è stato per lei tornare a lavorare con il regista di il discorso del principe del coffee e che differenza ha riscontrato tra l'attuale mondo del cinema coreano e quello del periodo storico raccontato in Tantara. Grazie. Sì, volevo sapere più che altro qual è la differenza che ha trovato tra l'attuale mondo del cinema coreano e quello che è raccontato invece nella storia, che è un'accezione storica di 30-40 anni fa. 이제 새로 하신 작품의 배경이 1970년대 그때 한국 영화제 모습을 그리는 영화제 한국 영화 한국 가요계 한국 가요계 현실을 다루는 거였습니다. 일단 그 말씀해 주시죠. 영화가 아니라 음악이고 엔터에 관련된 그 시대의 얘기. Il campo, l'ambito più come cantante, più entertainment.
quindi un po' non è quel campo di cinema. 근데 제가 79년에 태어났단 말이죠. 그래서 70년대에 사실상 일들은 제가 이제 아기 때였기 때문에 정확하게 제가 알 수는 없고, 이제 드라마를 하면서나 뭐 저희 부모님을 통해서 들은 얘기가 다른데, 어쨌건 지금 데뷔한 지 25년이 됐는데 저는 영화를 찍을 때 필름으로도 찍었었고, 그러니까 아날로그와 디지털을 다 겪은 나이의 배우거든요. 개인적으로 오히려 지금처럼 디지털만 겪고 있는 후배 배우분들하고 달리 저는 어떻게 보면 이렇게 그 세대를 넘어가면서 그 과도기에서 모든 걸 다 겪은 나이의 배우이기 때문에 오히려 그게 개인적으로는 배우로서 조금 더 다양한 경험을 했다는 것에 대한 자부심이 좀 있어요. 근데 그리고 마찬가지로 지금 뭐 넷플릭스든 디즈니든 많은 플랫폼들이 생기면서 한국에서 지금 드라마 한 편이 전 세계적으로 TV만 켜면 볼 수 있는 세상이 됐잖아요. 근데 그렇지 못한 시대에서도 일을 했었고 지금 그런 시대에서도 일을 하고 있거든요. 그 자체가 너무 재밌고 이 시대의 흐름을 어느 정도 현실적으로 따라가야 될 부분도 분명히 있는 것 같고, 네, 너무 길죠. Infatti io sono nata nel 1979, quindi negli anni 70 io non conosco tanto bene, perché ero molto bebè. Però quanto riguarda quanto io ho sentito dai genitori, anche ho visto dal dramma, è stato molto cambio, soprattutto perché io sono quella generazione che ho vissuto sia l'epoca di analogo e poi sia l'epoca di digitale, quindi comparato dagli altri attori che solo hanno vissuto l'epoca di digitale, che io sono stata in questa trasformazione, quindi mi ha permesso di avere tante esperienze diverse. E poi in questo momento ci sono tantissime piattaforme, cioè Netflix o altri film, che permette di guardare in tutto il mondo, ma io ho visto anche il momento che l'epoca non era così, quindi solo condividevamo in Corea, ma anche in quel momento sia 2026, cioè oggi, è molto divertente, tutte e due. E comunque io penso che dobbiamo seguire, dobbiamo adattare, dipende dall'epoca, dipende da come facciamo analogo oppure digitale. 근데 장단점이 있는 것 같아요. 이게 안타까운 거는, 단점이라 할 수 있는 거는 이제 전 세계 어디에서든 각각의 나라의 어떠한 콘텐츠들을 쉽게 볼 수 있는 시대라서 그게 장점이긴 하지만, 반대로 영화, 한국도 마찬가지인데 이제 극장이 점점 사라질 것만 같은, 산업적으로 봤을 때 그런 부분은 좀 아쉬운 지점이 아닌가라는 생각이 들어요. 뭔가 낭만이 사라지는 듯한 느낌이 조금씩 들죠. Quindi ci sono vantaggi e svantaggi. E il vantaggio è che grazie a Netflix o altre piattaforme che ci permette di vedere a casa, che in tutto il mondo possiamo vedere qualsiasi film dall'estero. Però a svantaggio io mi preoccupo di perdere questa abilità di teatro, che le persone vanno al cinema e guardare un film. Quindi un po' manca questo romanticismo di andare al cinema. Sono Giulia Verenza di Show e volevo sapere, dopo tanti ruoli iconici interpretati, se c'è ancora qualcosa che ti spaventa nel ruolo dell'attore, quindi qualcosa che magari ancora è titubante nell'interpretare, diciamo. 배우로서 많은 역할을 하셨는데 여전히 조금 그 배우 역할을 하실 때 무서움이나 두려움 당연하죠. 네, 여전히 있습니다. 그러니까 어떤 역할을 맡아서 어떤 작품을 하든 늘 여전히 두렵고요. 그리고 그 이제 선배님들도 그런 말씀들을 많이 하시더라고요. 그래서 저보다 훨씬 더 오래 일을 하신 대단하신 분들도 제가 이런 질문들을 하면 비슷하게들 말씀들을 하시던데, 해도 해도
끝이 없는 것 같은 느낌이 있어요. 뭔가 10년 전까지만 해도 연기를 좀 더 저 선배와 같이 오래 하다 보면 카메라 앞에서 연기하는 게 좀 편해지겠지, 좀 더 잘할 수 있겠지 이런 마음이었는데 막상 25년이 지난 지금 돌아보면 오히려 시간이 지날수록 점점 더 어려운 것 같은 느낌이 들고 기술적으로 조금 여유가 생길 수는 있겠지만 정서적으로는 여전히 부담과 걱정을 안고 항상 작품을 시작하는 것 같거든요. 네. 근데 그런 어떤 고뇌의 시간들이 결국은 좋은 캐릭터나 좋은 작품을 만드는데 도움이 되는 고민의 시간인 것 같아요. 네. 그래서 그걸 고통이라 생각하지 않고 즐거운 마음으로 받아들이고 작품에 임하는 것 같습니다. Certo che ogni film, ogni serie per me è abbastanza pauroso, nel senso quando io ho pensato a altri grandi attori che mi dicono che sia simile con me, quindi non c'è fine o non c'è arrivare in qualche punto. Per esempio 10 anni fa, quando un attore, un grande attore, io ho pensato se io faccio un po' più la mia carriera avrà più questa comodità stare davanti al telecamera, però e poi faccio un meglio attore, però dopo 25 anni ora io penso più difficile. Sì, c'è un po' di spazio, un po' di tranquillità tecnicamente, però la parte emotiva ancora per me è difficile, è sempre un po' di peso, un po' di preoccupazione ci sono, ma questo tempo di pensare, questo preoccupare per me non è un dolore, anzi è un tempo che io sempre considero che io devo dedicare per creare un carattere, un personaggio buono, molto interessante. Quindi non è un dolore, è un piacere, un divertimento che io sempre accetto. Buongiorno, io sono Lorenza Negri per Condas. Lei prima ha menzionato Guadagnino, una scena che l'ha colpita molto. Credo che chiunque faccia un lavoro simile al nostro ha cominciato a farlo davanti alla cinepresa o dietro la cinepresa, perché il cinema o le serie l'hanno colpito in qualche modo. Ci sono stati momenti della loro vita in cui determinate scene, determinati film hanno veramente cambiato il loro modo di pensare. E io mi chiedevo se, ovviamente, oltre a Guadagnino che ho già citato, ci fossero altre scene, altri film, altre serie che nel corso degli anni sono diventati veramente importanti per voi a livello personale. E non intendo solamente i film che ho interpretato, ma scene di altri film o di altre situazioni di altri paesi che hanno cambiato qualcosa dentro di voi. Grazie. 굉장히 많은데 어떤 특정 작품으로 뭐 제 인생이 바뀌었다거나 뭐 이렇게 드라마틱한 변화가 있었던 건 아니지만 그것보다 그냥 제 어떤 취향에 있어서 좋아하는 감독님이나 작품들을 말씀을 드리면 이해에 도움이 되지 않을까 싶은데 예전에 비해서 이제 저도 개인적으로 극장을 예전에 비해서는 많이 못 가더라고요. 근데 1년에 한두 번 정도 꼭 극장을 정말 안 갈 수가 없게끔 꼭 한 작품, 두 작품씩은 나오더라고요. 그래서 제가 올해 영화라고 이렇게 저 스스로 이렇게 명명한 영화는 이제 PTA 영화였습니다. 폴 토마스 앤더슨 감독님 좋아하고 그 전에 그분이 만들었던 영화도 다 나왔었고 그분이 기다렸었던 감독님의 영화였는데 우리 아카데미에서도 수상도 하셨죠. 근데 그거와 별개로 뭔가 저 개인적으로 굉장히 영화다운 영화를 극장에서 유일하게 봤던 영화였어요. 올해. 네. 그래서 너무너무 재밌게 봤었고
배우가 감독님은 아닌데 저도 나중에 기회가 되면 프로듀싱을 해보고 싶은 욕심이 좀 있는데 개인적으로 배우분 중에 이제 브래드 피트가 제작사도 가지고 있고 굉장히 작품을 고르는 안목이나 작품을 제작하는 안목이 좀 뛰어나다고 개인적으로 생각을 하거든요. 그래서 존경하기도 하고 그래서 그분도 저한테 영감을 주시는 것 같고 그리고 그 요르고스 란티모스 감독님도 좋아하는 개인적으로 그분의 영화도 많이 보고 조금 어떻게 보면 좀 대중적이지 않을 수도 있지만 뭔가 미장센이든 스토리든 그 감독님의 어떤 연출이나 영화에서 굉장히 많은 영감을 받는 것 같아요. 저도 말로써 정확하게 이렇게 저렇게 설명하기 조금 이 자리에서 좀 어려울 수 있는데 네, 그 감독님 영화를 좀 좋아해요. Allora, è molto difficile solo dare un nome di un film specifico, però forse aiuta molto se io dico faccio un punto di vista quello che mi è piaciuto di più, oppure ci sono i film che mi piacciono. Per esempio, è vero che comprato dai primi anni è molto difficile andare al teatro, al cinema, però io provo sempre ad andare almeno 1 o 2 volte all'anno di andare al teatro a vedere un film, almeno 1 o 2 film. E io sempre metto un nome di film di questo anno, cioè 2026 per me stesso, cioè per Comio. Il film di 2026 è stato 되게 원 배틀 l'altro quello di Thomas Anderson. Thomas Anderson, che ha vinto anche il premio di Accademia. È stato quasi l'unico che mi è piaciuto tanto a vedere al teatro e mi è divertito molto. Quindi eppure che io un giorno voglio fare il producing, quindi quando io vedo il Brad Pitt è un gran attore, non solo come un attore, anche pure fa molto bene il producing, che ha un'agenda, che ha un gusto molto buono e mi dà questa ispirazione. E poi un'altra regista che mi piace tanto è Yorgos Lanthimos, che io ho visto tanti film di lui e non è molto pubblico, però mi piacciono i mise-en-scène, le storie di lui, ma è vero che è molto difficile da spiegare con le parole in questo momento. Grazie. No, una domanda a testa. Però non abbiamo molto tempo. Lorenzo, scusami, facciamo come tutti, poi facciamo un giro se abbiamo tempo. Allora direi abbiamo 5 domande della seconda fila che sono accreditate, poi 6, 7, 8, 9, non so se ce la facciamo, però Laura, allora 1, 2, 3, 4, 5, 6 e poi 7, 8 e 9 forse, va bene, abbiamo 15 minuti. Vai, iniziamo con la seconda fila, ci proviamo. Buongiorno, sono Simone Coralli del Quotidiano del Sud. Io volevo chiederle, lei è una dei personaggi più rappresentativi della Hallyu coreana e cosa si prova ad esserlo e qual è il rapporto anche con gli altri colleghi, se vi rendete conto che sia un grande movimento. Grazie. 일단 뭐 한류를 대표하는 아이콘이라고 저는 생각하지 않고요. 너무나 더 멋진 분들이 많이 계셔가지고 그 얘기부터 해주시면 안 돼요. Io provo molto vergogna che io non considero me stesso un icon di Hallyu, ci sono tanti altri attori. 한류는 뭐 BTS죠. Pure BTS. 예전부터 이제 아까 이제 말씀드렸던 거랑 좀 연관성이 있는데 제가 20대 때 했던 드라마가 뭐 주변에 뭐 일본이든 아시아 다른 나라, 뭐 태국이든 혹은 그런 곳에서 너무 사랑을 받고 또 초대를 받아서 팬들과 만나는 자리를 갖고 20, 30대 그런 시간을 많이 가졌었는데 그렇게 쭉 여러 나라의 팬분들과 이렇게 스킨십을 해왔음에도 불구하고 저는 여전히 지금의
이런 모습들이 낯설고 생경하고 신기해요, 여전히. 굉장히 연기하는 사람 입장에서 바다 건너의 다른 대륙의 다른 어떤 저랑 뭐랄까요, 너무나도 멀리 물리적으로 먼 거리에 있는 누군가가 혹은 여러분들이 저를 이렇게 인터뷰하고 관심을 갖고 좋아해 주시는 것 자체가 사실은 연기하는 사람 입장에서는 너무나 영광스럽고 기쁜 일이라고 생각합니다. 기본적으로. 네. 여전히 신기하고 재밌는 세상인 것 같아요. 네, 지구가 굉장히 작게 느껴지는 요즘인 것 같아요. 네, 이거부터. Allora, quando io avevo un ventenne, io ho avuto tante opportunità di andare a altri paesi, cioè Giappone, Thailandia, altri paesi asiatici, e sono stata invitato e io ho avuto tempo di incontrare altri fans, e anche se è stato così, però per me in questo 2026, questa occasione di incontrare pure in Italia è molto divertente, è molto una cosa nuova, quindi altri continenti, molto lontano distanza, e avere che tutte le persone vengono a intervistarmi per un attore è molto onore, molto piacere. È molto interessante, molto curioso. E questo mondo è molto piccolo, diventa più piccolo, molto divertente. 예전에는 아시아 시장에 국한됐었던 부분이 제가 30대, 40대로 넘어가면서는 이제는 뭐 유럽, 북미 쪽으로 스펙트럼이 커졌단 말이에요. 근데 그러다 보니까 막 책임감이라고까지 하기 거창하지만 우리나라 국내의 어떤 시청자나 관객들을 위해서만 만들던 어떤 일들이 이제는 보다 더 많은 시선들을 생각하면서 작품들을 만들어내기 시작하니까 장점이라 하면 좀 더 다양한 시도들을 과감하게 할 수 있는 뭔가 상황들이 생긴 것 같아서 그 부분은 개인적으로 좀 반가운 일인 것 같아요. 네. Era molto limitato solo in Asia, ma in questo momento, perché io ho 40 anni, che addirittura in Europa, America, Sud America, c'è un grande spettro, quindi non solo consideriamo le persone che vedono i film in Corea, ma anche dobbiamo considerare le persone che in tutto il mondo, e questo è un vantaggio per me perché possiamo provare tanto tentativo diverso. 이를테면 트레인트 부산 같은 경우는 해외에서 어떻게 보면 특히 북미 쪽에서 헐리우드에서 전유물처럼 여겨졌던 좀비물, 장르물이었는데 우리나라에서 천만 관객이 들고 또 그걸 그 이상으로 칸에서도 극찬을 받고, 그리고 심지어 좀비 영화에 굉장히 익숙해져 있는 북미 팬분들한테도 굉장히 호평을 받았던 좀비 영화로 남았잖아요. 굉장히 제가 출연해서라기보단 유의미한 저는 일이라고 생각이 들었어요. 그래서 그런 어떤 뭐랄까 다양한 결과들이 계속 쌓이다 보면 이 좋은 컨텐츠들을 계속 생산하는 데 있어서 저는 되게 이로운 일이라고 생각을 하거든요. 네. 예를 든 겁니다. 부산에. Per esempio, il Train to Busan è molto famoso per un tipico solo in Hollywood che fanno il cinema di zombie, però abbiamo avuto un gran successo sia in Corea e poi hanno avuto i commenti buoni sia in Cannes, il Film Festival di Cannes, e anche America hanno avuto commenti buoni, quindi secondo me questo ha un significato molto grande, e non solo il risultato ma anche per produrre i nuovi contents è molto un aspetto positivo. 이제는 정서적인 것들을 고민할 필요가 크게 없겠다는 생각이 드는 게, 예전에는 이탈리아 분들이 이 영화를 이해할 수 있을까? 그리고 한국적인 정서를 이해할 수 있을까라는 고민이 있었다면, 몇 번의 어떤 경험들을 통해서 느낀 건 영화라는 하나의 언어 혹은 드라마라는 작품이라는 하나의 언어로 요즘 세상은 전 세계 어디를 가도 정서적으로 다
뭔가 공감대가 형성이 된다라는 게 너무 기쁘고 재밌는 것 같아요. 네, 그래서 확실히 영화는 우리가 뭐 머리카락 색깔도 다르고 눈 색깔도 다르고 쓰는 언어도 각각 다 다르지만 영화라는 하나의 공감대로서 뭔가 같은 감정을 공유할 수 있다는 게 또 굉장히, 그래서 영화라는 게 굉장히 매력적인 것 같습니다. Allora, io penso, dopo aver provato questi tentativi sia a Train to Busan sia come anche altri film che io ho avuto grande successo, adesso io penso che non devo preoccupare tanto dell'aspetto culturale. Per esempio gli italiani capiranno questo film oppure capiranno questa parte di cultura, e dopo ho avuto esperienza, io penso questo linguaggio, cioè il cinema, ci permette di condividere lo stesso emotivo, le stesse emozioni, quindi anche se noi abbiamo colori diversi dei capelli, gli occhi diversi, le lingue diverse, che alla fine grazie al film che condividiamo emozioni. E per questo secondo me il film è molto attrattivo. Tiziana Getto, l'altra voce del quotidiano. Allora io volevo sapere, lei ha fatto tantissimi drama, tantissimi film, ha lavorato con tanti attori e attrici. Abbiamo visto che sullo schermo c'era una grande chimica, una grande complicità, ma questi rapporti, ci sono dei rapporti stretti anche al di fuori, che ha dei legami con i suoi colleghi che continuano anche oltre il film, magari dei colleghi con i quali si confronta, che li chiama, io penso al Goblin e al cupone di mietitore e quindi magari all'amicizia che può esserci con Lido Walk. Grazie. 네, 물론이에요. 이제 아무래도 작품을 같이 하더라도 작품은 일인 거고 공과사는 또 다른 부분이긴 한데 모든 같이 작품을 했던 모든 배우분들과 늘 꾸준히 똑같이 지낼 수는 없는 것 같아요. 각자 서로 바쁘다 보니까. 근데 그 중에 이제 여러분도 마찬가지겠지만 마음이 좀 더 맞고 유독 조금 이렇게 편하고 잘 맞는 분들하고 아무래도 좀 더 개인적인 사적인 관계가 좀 더 오래 유지되는 것 같아요. 말씀하신 이동욱 씨도 그렇고 제가 최근에 작품 끝낸 지가 얼마 안 됐는데 아시지 모르겠지만 송혜교 씨하고 1년 가까이 작품을 찍었는데 작품을 끝나고도 좋은 친구로 잘 관계를 유지하고 있는 거 보면 같이 고생도 하고 일에 대한 고민도 하고 또 나이대도 비슷하고 이러면은 이성이든 동성이든 그 상관없이 좋은 동료로 좋은 친구로 저는 잘 지내는 편인 것 같습니다. 같이 작품을 하는 배우분들. Sì, certo, anche se lavorare insieme è una cosa molto professionale, quindi io divido sia la parte di personale sia la parte di professionale, però ogni singolo attore, ogni singolo colleghi che è difficile contattare ogni giorno perché tutti sono impegnati, però ci sono le persone che io tengo molto, che noi manteniamo questa relazione di amicizia, relazione privata. Per esempio quello l'attore Idomo, sempre noi manteniamo buona amicizia perché abbiamo appena finito a lavorare insieme con Song Hye-kyo grazie a questa tantara e io ho lavorato con lei, anche l'attrice Peduna, che io ho lavorato con lei per un anno e dopo finito il lavoro ancora noi manteniamo quel buon rapporto come amici. Non importa maschio o femmine, però se noi facciamo un'opera insieme alla fine diventiamo colleghi anche sia amici. Hi, I am Giorgio and today I wore this sweater on purpose and I wondered if you recognize it. 똑같은 거예요? It's the same sweater from the Completely the same. Similar. No, the same, just the
same. Practically the same. It's yours. I saw it this morning from your world. Where did you get it? You bought it. Where? Dove l'hai I comprato? got it on Vinted because this is 10 years ago sweater. And so it was spring summer 2016 and I looked for it. Sono molto emozionata. Me too. 근데 여전히 이쁜데요? Ancora bello questo. Sì, sì. Eloise. 아크네였던 것 같은데, right? 이게 뭐였지? 브랜드가? 헤어가 뭐였지? 아크네? 아니? Sì, Acne Studios. 아, 아크네. E la marca è Acne Acne Studios. Studios. Grazie per questa 이벤트 너무 고마웠다고. Grazie per questo piccolo evento. Ciao, Leonardo Cecconi di VL Pistoia. Train to Busan è stato un film che ha sicuramente aiutato nel successo internazionale del cinema coreano. Quando ti sei accorto che il cinema coreano stava diventando globale e in merito a questo, se tu o altri attori del vostro paese avete cambiato un po' lo stile attoriale, pensando anche che vi rivolgevate all'Occidente, visto che c'è così diversità nel modo di recitare? 글로벌적으로 큰 성공을 얻었을 때 이게 글로벌 팬성이 됐을 때 다 중국을 배우는 다른 배우들도 배우로서의 그런 도전을 어떻게 생각하십니까? 어떤 역할로 변화를 많이 느꼈는지. 저한테 트렌드 부산은 명백한 도전이었어요. 왜냐면 한국에서도 좀비 그 장르물에 대한 그 뭐랄까 대중적인 어떤 그 성공이 전혀 이전 사례로 봤을 때 전무후무한 일이었고, 그리고 그게 그만큼 될 거라고 성공할 거라고 그 누구도 예상 못했거든요. 저 역시도 마찬가지고. 근데 제가 했던 이유는 정말 도전이었어요. 이게 왜 헐리우드에서만 좀비물을 이렇게 만들 수 있는 것인가, 우리가 할 수 있다라는 마음이었고, 좀 솔직히 하는 욕심에 그 정도의 버젯에서 상업적인 장편으로 좀비 영화를 어떻게 보면 한국에서 처음 한다는 것에 나름의 어떤 그 도전과 나름의 어떤 자부심을 갖고 저는 시작을 한 거예요. 그렇지만 결과는 전혀 예상할 수가 없었어요. 그래서 정말 뭐 아니면 도라고 생각을 하고 도전을 했던 작품인데, 다른 배우분들도 다 비슷한 마음이지 않을까 싶은데, 어쨌든 저는 개인적으로 그 작품의 흥망을 보장을 못 받더라도 저는 계속해서 뭔가 남들이 안 했던 플롯이나 이야기를 도전하고 싶은 마음이 좀 있는 편인 것 같습니다. Allora, Train to Busan per me è stato veramente un gran sfidevole che nessuno aspettava un gran successo, perché non c'è stato un caso in Corea di fare un film di zombie. Però in quel momento abbiamo pensato, perché solo in Hollywood che può fare un film di zombie? Anche noi possiamo fare quello, però quel piccolo budget è una lunga storia di commerciale, è la prima volta che in Corea, quindi è stato veramente un gran sfida, però io ho accettato questa sfida con orgoglio, però è vero che non aspettavamo questo risultato così positivo, quindi nessuno aspettava, anche io considero altri attori non aspettavano così gran successo. Personalmente io anche se non sapendo di risultato avrà gran successo, però io ho accettato questa sfida perché io volevo provare questo tentativo nuovo. 연상호 감독님이 이제 저 뒤에 여기 오시잖아요. 근데 저는 사실 영화가 좀 위험할 수도 있다고 생각을 했어요, 속으로. 근데 영화가 안 되더라도 이건 뭔가 유의미한 행보라고 생각을 했기 때문에 저는 되게 과감하게 고민 없이 도전할 수 있었는데, 연상호 감독님은 이 영화가 잘 될 거라고 생각을 하셨을 거예요. 근데
제가 이런 얘기 했다고는 얘기하지 마시고, 저는 이 영화가 실패할 수 있다라는 어느 정도의 리스크를 안고 저는 그럼에도 상관없고 그냥 도전 자체가 의미 있다고 생각해서 했는데, 연상훈 감독님은 아마 처음부터 이 영화 되게 잘 될 거라고 생각하셨을 거예요. 나중에 오면 한번 물어보세요. Allora, 근데 저는 이 영화 망할 수도 있다고 생각해요. Allora, io so che il regista di Yonsako arriverà per questo film festival e per me c'è stato sempre rischioso, io sapevo questo rischio di risultato del Train to Busan, però comunque io volevo provare, invece il regista ha pensato dall'inizio, forse ha pensato dall'inizio avrà gran successo, quindi chiedete voi cosa ha pensato il regista di Yonsako. Sì, comunque io ho pensato va bene se anche se non avrà un gran successo, anzi se tutto molto male va bene, comunque una sfida. Allora, io farò la parte della cattiva perché abbiamo terminato il tempo a nostra disposizione. Non voglio parlare al microfono. Un'ultima domanda. Sono Laura Antonini del Corriere della Sera edizione Toscana. Volevo sapere, visto che la masterclass è andata esaurita in pochissimo tempo, se è sorpreso di questa partecipazione e di che cosa parlerà nella masterclass e cosa lo affascina di Firenze e dei fan italiani. 마스터클래스가 아주 짧은 시간 내에 너무 아깝겠는데 그거에 대해서 많이 놀랐다고 하시는데 제가 10분도 안 됐다고 생각했고요. 하고 싶으신지 피렌체 팬들이 피렌체에 10분이면 좀 늦게 매진된 거 아니에요? Io ho sentito che 10 minuti hai esaurito tutto il biglietto, però io considero 10 minuti è abbastanza tempo. 저는 2분이면 될 거라고 생각해요. 3분? 네네. 3 minuti. 아니 너무 사실 농담으로 한 얘기인데 너무 감동받았었어요. 사실은 이제 한국에서 그 얘기를 전해 들었는데 너무 감동받았고 너무 기뻤고요. 그리고 지금 여러분들과 얘기한 거랑 크게 다르지 않을 것 같아요. 내일의 내일이 마지막인가요? 내일이죠? 네네. 내일 마스터 클래스에서도 오늘처럼 저는 그냥 가까이에서 이렇게 진솔하게 제 영화에 대해서, 제 작품과 캐릭터에 대해서 얘기할 수 있는 기회가 생각보다 한국에서도 많지 않기 때문에 뭐 그게 어디든 제가 했던 작품을 가지고 배우가 얘기할 수 있는 자리는 뭐 어디든 갈 수 있는 일이라고 생각을 하고 이렇게 아름다운 피렌체라는 도시에서 또 이런 시간을 갖게 되는 게 저로서는 더 기쁜 것 같고요. 최대한 진솔하고 풍부하게 여러 얘기를 주어진 시간 내에 많이 하고 싶습니다. Allora 3 minuti, quindi io sono molto emozionata, anche se è uno scherzo, però io ho sentito quella notizia da Corea, ero molto contento. Il masterclass non sarà diverso come oggi, adesso, e come oggi io voglio parlare in modo molto autentico, non nascondendo niente. È vero che è molto piccola opportunità, molto scarsa opportunità anche in Corea di poter parlare come l'opera film, anche un personaggio, quindi io penso di valorizzare questa occasione. Io posso andare ovunque, qualsiasi posto, se permette di parlare, incontrare i fans e permette di parlare del film. Anzi, Firenze è una città così bella che io sono molto contento di poter parlare e incontrare i fans. 그 어릴 적에 냉정과 열정 사이의 영화를 보고 언젠가 이제 지금보다 훨씬 더 감수성이 풍부했을 때 피렌체를 꼭 한번 가봐야겠다라고 생각을 했었는데 생각보다 피렌체를 좀 늦게 온 것 같긴 하죠. 다 늙어서 가지고. È da giovane che io ho visto un film. film giapponese, quello di Tomo. Sì, famoso. Sì, il film giapponese Passion and Love
che il background è Firenze. Quindi io mi sono innamorata di questa città, però io volevo sempre venire qui da giovane, però sono arrivata ora un po' tardo. Qual è il titolo quello di giapponese? Sopra cupola del Duomo. Passionate Love. Passionate 네, 어렸을 때 그 영화 보고 피렌체 가고 싶다고 막 친구들이 엄청 다 떠들었었어요. Anche da bambini, da giovani, che i miei amici, pure io, che abbiamo parlato tanto e vogliamo andare in Firenze grazie a quel film. 그때 와서 저도 뭔가 영화 같은 사랑을 꿈꿨으나 지금 너무 이미 나이가 들어서 In quel momento io sognavo un amore come un film, però sono venuta ora in realtà. Ok, perfetto. Allora ringraziamo tantissimo Wang Yu per essere stato con noi. Ci vediamo domani per la masterclass e poi la sera per festeggiare il 20 Busan. Grazie a tutti.